Oh, pronto. Buonasera, benvenuti, è un piacere rivedervi. Oggi vedo che c'è Gaetano, che è il nostro viene sempre di lunedì, oggi ci ha fatto la sorpresa. Denise che è arrivata anche dopo un bel periodo fuori, benvenute. E poi tutti che già fate parte della casa. Grazie, benvenuti con questo temporale che è venuto giù. Wow, ho detto oggi scappano tutti sotto la coperta perché c'è un temporale che è venuto. Ringrazio a voi che siete online, grazie per la vostra presenza, grazie a Jessica. Oggi sono 14/5 giorno, 14/5/2024, siamo a maggio già, sono le ore 20:40. Vogliamo fare una, come si dice, siamo riuniti oggi qua per fare questo ragionamento un po' su quello che sta accadendo dentro di una visione spiritista che è quella portata da Kardec in tutte le sue domande che ha fatto agli spiriti quando già nella sua epoca, nel 1800, aveva la curiosità di chiedere il perché di tanti avvenimenti, perché succedevano delle cose sulla Terra che tante volte noi, con la nostra ignoranza spirituale, non riusciamo a arrivare a capire cosa c'è dentro a tutto questo. Qui non voglio assolutamente banalizzare la sofferenza, né banalizzare tutti gli avvenimenti di difficoltà che vediamo nella nostra quotidianità, ma comunque vorrei farvi almeno ragionare un po' come a me è stato insegnato a ragionare su queste situazioni che accadono di difficoltà. Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo la presenza di questi spiriti incarnati e disincarnati che sono con noi in questo momento. Ringrazio i mentori spirituali di questa casa, ringrazio a tutti gli spiriti benefattori che vengono a ausiliarci, che vengono a intuirci, che vengono a lavorare con noi, Signor Gesù, perché sappiamo che non ci lasciano mai soli. Da quando ci svegliamo, quando andiamo a dormire, durante il periodo nostro del sonno, sappiamo che sono con noi. Sappiamo che non ci lasciano a noi stessi nella nostra difficoltà quando noi sappiamo chiedere aiuto, perché loro ci sono per noi. Grazie Signor Gesù, grazie a tutti voi, buona serata. Ok. Qui iniziamo un piccolo ragionamento di un capitolo anche del Libro degli Spiriti che è il bene e il male. Sappiamo che il bene e il male sono relativi, no? Alla nostra coscienza, alla nostra evoluzione, a quello che noi, come ci comportiamo, sappiamo il bene e il male. I flagelli distruttori, questo capitolo 6, la legge di distruzione del Vangelo secondo lo Spiritismo, anche nel libro Cielo e Inferno, e nel libro La Genesi, possiamo trovare anche delle risposte. Ovvio che il nostro tempo non è enorme per riuscire a parlare, approfondire l'argomento, perché è un argomento molto estenso, ma comunque facciamo un riassunto che riusciremo a capire. Perché c'è il male nel mondo? Il male è necessario e Gesù già ci ha detto: beati quelli che sono afflitti, perché saranno consolati. Beati quelli che sono affamati e assetati di giustizia, perché saranno saziati. Beati perseguitati per motivo di giustizia, perché di loro è il regno dei cieli. Queste sono parole che ascoltiamo, indipendenti dalla religione che professiamo, sono parole che noi conosciamo, ok? Se
ci siamo già soffermati a guardare il suo significato, meglio ancora, ma se non l'abbiamo fatto, possiamo passare da adesso in poi a ragionare anche quello. Facciamo un breve accenno storico, il concetto di bene e male. Paolina, riesci a leggere per favore? Grazie. Sì, aspetta che ti sposto per il mezzo. Il concetto di bene e male è esistito fin dai tempi immemorabili, ma non sempre è delineato con precisione nelle società primitive. Il bene ha uno scopo, il male ha le sue conseguenze inevitabili. Per i filosofi neoplatonici la presenza del male servirebbe per stimolare l'azione del bene. In tal modo, per esempio, non ci sarebbe giustizia se non ci fossero i reati, lavoro se non ci fosse indolenza, verità, bugia. Okay. Alcuni filosofi dell'antichità ne parlavano come Aristotele, ma fu solo con le idee del filosofo tedesco Immanuel Kant nel 1724-1804 che il bene fu riconosciuto come un insieme di valori essenziali per il miglioramento dell'essere umano e fissato come obiettivo da raggiungere, integrato con l'intelletto, sentimento e volontà. Il bene ha uno scopo, il male ha le sue conseguenze inevitabili. Siete d'accordo? Assolutamente. Quindi sappiamo che oggi neanche tutto il male viene per noi, ma quello che vediamo come un male tante volte è un passo per il bene, è una strada che la spiritualità usa per permettere a noi di crescere quello che pensiamo essere il male, perché il male esiste, è in noi, ma noi sappiamo che il lato buono di ognuno di noi esiste, abbiamo parlato su questo ieri, e che solo sostituendo il male per il bene riusciremo a cambiare il mondo, noi stessi, le situazioni che ci circondano, no? Continuiamo con la letturina. Per i filosofi? Per i filosofi cristiani, come Agostino di Ippona, 354-430, il male non si identificava con il bene, perché nessuna natura è malvagia e tutte le cose sono buone. Afferma questo teologo cattolico, conosciuto come Sant'Agostino, e che la parola si riferisce solo alla privazione del bene. In determinate circostanze, Sant'Agostino, dopo che è ritornato al piano spirituale, rivede le sue idee. Quando ha partecipato come mentore nelle filiere degli istruttori della codificazione spiritista. Un altro concetto del male, ampiamente studiato dai filosofi di diverse epoche, è quello di considerarlo come qualcosa di insito nella personalità umana, cioè l'uomo si trova in costante conflitto con se stesso perché coesiste con due forze opposte, il bene e il male. Questa dualità è stata ed è ampiamente difesa dai metafisici. Ok, la dualità. Vi ricordate quando Divaldo, arrabbiato, dice a Joana che esiste solo male, che il male voleva, lo spirito del male voleva che lui si suicidasse, che voleva... Lei ha detto no, non è stato il male a fare con che tu andassi a suicidarsi, sei stato tu a entrare in sintonia con il male. Perché lui ha chiesto come mai il male può accingermi e tu come spirito benefattore non puoi proteggermi. Ha detto io non posso proteggerci da te stesso quando tu entri in sintonia con il male. Perché non è il male che ci ha indotto a suicidarsi, sei stato tu a permettere che lui così facesse. Perché tu dopo hai capito e hai sentito l'influsso di tutti quelli che non volevano che tu si suicidassi. Quindi, guardando indietro, vedeva tutti gli spiriti
benefattori che erano attorno e che hanno impedito lui, che hanno gridato no. Anche se noi immaginiamo che non siamo protetti, siamo, ma la sintonia deve essere sempre nostra da cambiare. E un'altra cosa importante qui, quando lei dice a lui, Givaldo, vedrai che alla fine della tua giornata, alla fine della tua vita, guarderai indietro e vedrai che il problema, e tutti i problemi, e tutta la tua difficoltà non è stata da te verso un mondo verso di te, ma è di te con te stesso. Di te con te stesso. Non è do mondo con me, è di me con me stesso. Perché? Perché sono io che filtro quello che accade a me. E se io entro in conflitto con me, perché? Perché devo evitare il male, perché devo fare questo, perché devo arrabbiarmi, perché devo smettere di parlare con quella persona. Ossia, questa è una dualità del bene e il male che esiste in me. In conflitto con se stesso, automaticamente in conflitto con il mondo. Esatto, è per questo che Giovanna è stata chiara con lui, dicendo che alla fine della nostra vita noi vedremo che tutti i nostri conflitti non è stato di noi con il mondo, ma di noi con noi stessi. È per questo che io ho imparato che studiando tutti questi Vangeli, studiando tutti questi libri di cibo, studiando tutto che la spiritualità ci ha lasciato, questo tesoro immenso, ho capito che non sono i miei problemi che cambiano, sono io che cambio il modo di vedere i problemi. Quello che prima era un problema continua a esistere, malgrado tante volte, altre volte cambia, ma tante volte continua a esistere. Io non posso cambiare una persona, per esempio, che ha un comportamento difficile. Non posso allontanarmi, non posso fare finta che quella persona non esiste, ma allo stesso tempo, se io ho la coscienza di me stessa, della spiritualità e di quello che mi ha insegnato Gesù, io con quella persona riesco a convivere senza conflitto. È chiaro questo? Manuel ti ha chiesto la parola per un attimo. Manuel? Scusami, non vedo. No, ma finisci. No, dici pure. Allora, in generale così, in particolare no. Nel senso che anche adesso uscirà il film dei Messaggeri, no? Di Chico, no? Uscirà pure adesso il film che io ho letto 3-4 volte, e anche lì si vede lì Aniceto che si è ritrovato poi una moglie che l'ha fatto fuori, non era programmato. Però da questa esperienza lui ha imparato e dovrà imparare queste cose. A volte, allora in generale, come dici te, sono d'accordissimo. Dopo però ci sono anche casi particolari che sono segnalati anche nel libro dei spiriti. Anche Chico ne ha parlato, per esempio anche sulla Via delle Luci c'è scritto: l'Inquisizione non era una cosa prevista, è stato un male voluto da anime lì in quel momento lì, che hanno agito in quella maniera lì, per cui avendo libero arbitrio li ha lasciati fare, nello stesso tempo però lasciandoli fare così, e c'è stato un arretramento di 600-700 anni, 1000 anni sull'evoluzione umana. Però tutto va poi rivisto in fase sempre di prova e di, come dire, di confronto. Ecco, no, volevo segnalare solo questo, che a volte in generale sono d'accordissimo come dici tu, poi dopo va preso caso particolare. Sì, grazie, ma stiamo parlando di due situazioni diverse, nel senso, modo di dire diverse, perché io sto parlando dell'individuo, perché noi individualmente possiamo cambiare, possiamo migliorare, ma io, per esempio, siamo 5, 6 a studiare la stessa cosa, nella stessa sala di aula, nel stesso collegio, nel stesso livello. Uni passano, altri no. Uni hanno difficoltà, altri no. E quindi uni hanno bisogno di un sostegno, altri no. Altri prendono le cose più semplici. Questo è per dire che l'evoluzione dell'essere umano è collettiva,
ma allo stesso tempo io sono una persona individuale. Se io cambio a me, posso aiutare a cambiare quelli che è vicino a me. È come dici, con l'esempio, è come dici, se io voglio la pace nel mondo, la pace deve iniziare da me. E non del mondo, non deve aspettare che sia un mondo a cambiare per farmi un piacere. Sono io che devo cambiare per piacere il mondo. È diverso. E quindi in questi casi che sta dicendo Emmanuel, lui sta citando dei casi che la spiritualità ha detto dove, malgrado tutto lo sforzo, tutto che la spiritualità ha fatto per evitare determinati danni, noi con il nostro, modo di dire, con il nostro libero arbitrio abbiamo fatto. Esattamente arriveremo lì per capire perché na Terra sta accadendo tutto questo movimento di fine periodo che è giustamente a un passaggio do mundo de prova e expiazione a un mundo de regenerazione. Mas se io non pulisco la mia anima per riuscire a entrare in un mondo di regenerazione, io continuerò in un mondo di prove e espiazioni. Un mondo di prove e espiazioni vuol dire che una grande maggioranza, il 99,9% di noi che siamo in questo pianeta, siamo ripetenti. E quindi siamo ripetenti, anche se già abbiamo camminato un po', se già siamo qui anche con la faccia a parlare, a mettere la faccia in pubblico, è per dire, è perché sono bene, sono nel bene, no, è perché già non sono tanto nel male. Anche se il male magari ancora esiste in me, è una guerra che tante volte devo fare con me, nelle minime cose, per evitare che io cada in tentazione. La tentazione di fermarmi, non di tornare indietro, ma di fermare l'evoluzione, la mia propria evoluzione. E quello è una cosa individuale. Ma entreremo in quello che ha detto Emmanuel un po' più avanti. C'è la Marica? Marica, Sì, ci sono, ciao a tutti. volumi, sei riuscita? Sì, questa volta sì, ho fatto l'aggiornamento, adesso va bene, ci sono. Fantastico, mi mancava anche la tua voce. Paolina, grazie. Leggi per favore, Marica. Certo. I concetti di bene e male esistenti nelle opere spiritistiche sono molto chiari, sono di ampiezza universale e senza tempo, non producono dubbi o fraintendimenti, perché sono destinati a tutte le persone di qualsiasi epoca, indipendentemente dal livello evolutivo dove sono, e fa la distinzione tra male e malvagità. Per i mentori della codificazione spiritica, per esempio, il bene è tutto ciò che è in accordo con la legge di Dio e il male è tutto ciò che si allontana dalla legge di Dio. Così fare del bene è procedere secondo la legge di Dio, fare il male è infrangere questa legge. Il libro degli spiriti, Allan Kardec, domanda 630. Ok, grazie. Grazie a te. Vediamo. Posso dire una cosa? Sì. Secondo me la grana più grossa è quando uno non crede in Dio, perché parlando mi dice vabbè, ma tu parti dal presupposto che Dio esiste, cioè tutto quello che dici te, io non sto mai zitta, per cui. E allora il problema è quello che cioè dici che cos'è allontanarsi da Dio, perché più vado avanti più mi rendo conto che la giustizia degli uomini tante volte sul piano materiale è esattamente il contrario, come quando qualcuno nasce, vi la piangono perché qualcuno se ne va e deve stare via un bel po', e qui quando invece arriva qualcuno, una festa, un bambino piccolo, no? Una nuova creatura, tutti fanno una festa pazzesca, di là invece c'è un esercito che piange e viceversa, quindi è drammatica un po' questa situazione, perché siamo proprio su due livelli completamente diversi. Quindi prima sarebbe con chi parli del bene e del male, che idea ha
di quello sopra di te, diciamo. Bene e male sono relativi. Sì, sono molto relativi. Meno male che il bene e il male è relativo. Sì. Meno male. Posso dire una cosa anch'io? No, Sì. perché ci sono molti fraintendimenti, come c'è scritto anche qua, perché ad esempio ci sono molte persone che pensano di essere religiose, di essere osservanti, di fare del bene alla propria famiglia, alle persone vicine, alle persone... Però questo non è bene. Il bene deve essere un qualche cosa che va oltre questi confini, tra virgolette. Quindi il bene è qualcosa di superiore. Quindi chiaramente, cioè, tante persone non possono capire che questa legge, la legge di Dio, interessa a tutti. Quindi la madre non è madre solo di quel figlio lì, ma è la madre di tutti i bambini che ci sono sulla terra. Cioè è una cosa, un concetto molto molto esteso, che non si può chiudere, ecco, che non si può racchiudere. Esattamente, grazie Marica, grazie Katia, è proprio questo ragionamento. Quando Katia ha parlato di Dio in quest'ultimo paragrafo qua, è giustamente quello, se io non credo in Dio, come posso? Ma solo che dov'è scritta? È scritta la legge di Dio? Dentro ognuno di noi. Dentro ognuno di noi. Io posso non credere in Dio in determinato momento, ma c'è sempre un momento in cui io passerò a credere. Poi questa è una prossima, non interessa perché non importa, ma comunque io un giorno arriverò e ci sono persone che non hanno bisogno di avere né religione né Dio, perché Dio già è dentro di queste persone. Io conosco un signore, papà di un mio amico da anni, che questo signore diceva: io sono ateo, io sono ateo, io sono ateo. E era l'uomo più giusto, più buono, più caritatevole che ho conosciuto in vita mia. Un uomo molto ricco che criava i figli di un modo che era bello da vedere come si comportava e quanta cosa faceva, quanta carità faceva e come si comportava anche come un uomo di negozio, no? D'affari, un uomo d'affari. E quindi questo per dire, una signora è andata da Chico a piangere a Chico che non sopportava più il marito perché era troppo distante, perché il marito non veniva mai alla casa spiritista. Lui non viene mai. Chico ha detto: com'è suo marito? Ah, è un buon marito, è un buon padre, è un ottimo padre. Come si comporta? Fa le cose, è un uomo giusto? Ah, sì. Lascialo a casa, lascialo in pace. Chi ha bisogno del centro spirita sei tu. Vieni. E quindi questo per dire, tante volte noi confondiamo la necessità la carità, anche se il mondo, se le religioni, se i libri sparissero, noi abbiamo dentro di noi, secondo me, il bene e il male. È la legge del rispetto, una legge non scritta del rispetto per tutte le creature, per tutti quelli che è intorno. Sì, sì, è vero. Katia, lei riuscite da casa a sentire? Sì, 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 perfettamente. Perfettamente, grazie, sì. Fonte del bene e del male. Poiché Dio è il principio di tutte le cose ed essendo questo principio ogni saggezza, ogni bontà, ogni giustizia, tutto ciò che procede da Lui deve partecipare dai suoi attributi. Poiché ciò che è infinitamente saggio, giusto e buono non può produrre nulla di irragionevole, di malvagio e di ingiusto. Il male che osserviamo quindi non può avere in lui la sua origine. Grazie Katia, grazie. È difficile da ricordarsela questa cosa però, perché è sempre colpa di Dio, anche quelli che credono. È sempre colpa di Dio, perché? Perché siamo bambini infantili ancora, che tutti incolpiamo i nostri genitori. Quanti adolescenti colpano ancora i genitori per le sue male strade, per la sua malavita, per i suoi comportamenti?
no? Tanti ancora attribuiscono ai genitori questa la sua non consapevolezza, le sue disgrazie. In quei film che abbiamo visto sabato, La Capanna, il Capano, è per dire guardate perché è un discorso verso Dio che è fantastico per i film e quindi vi consiglio. Tuttavia entriamo ancora in un punto un po' particolare e anche molto sensibile a tante persone. Come ho detto all'inizio, non sono qui per smeritare la sofferenza o per dire che non ha il suo, che non dobbiamo soffrire o dire che è tutto banalità. Comunque, se noi capiamo che siamo in una scuola, in un mondo di prove e espiazioni, riusciremo a capire che sotto la legge di causa e effetto o io faccio bene o io faccio male, ma comunque tutte e due avranno le sue conseguenze. Il male esiste e ha una causa. Nel libro degli spiriti c'è la distruzione, ci sono le distruzioni abusive che sono quella causata dal proprio uomo e ci sono quella volontaria che una volontaria, l'abusiva e quella distruzione naturale. Abusiva e volontaria sono fatte dall'uomo. E tutte le azioni del male che è provocata dall'uomo, io avrò una conseguenza. Quella che è dalla natura ha un altro scopo. Quando la natura ci colpisce in qualche modo, ci sta facendo due favori. Uno di fare con che io passi una prova necessaria alla mia evoluzione. Ok? Secondo, la prova di che la natura deve lavorare. E se la natura deve lavorare, io sono lì, tutte e due riescono a evolvere. La terra e quelli che devono fare una prova. Perché il diluvio non è venuto su tutta la terra, come dicono? Il diluvio è venuto perché non sono sparite tutte le isole, ma è sparita Atlantide, Lemuria. Sono andata via perché l'orgoglio, la vanità in un popolo che la situazione è arrivata a un punto che la spiritualità o amore a tutti loro ha detto è ora di cambiare. Sono spariti loro, sono venuti fuori all'Europa e tanti altri continenti, no? Si sono aggiunti. Questo per dire, la natura ci aiuta. Noi eravamo pronti sulla Terra per una terza guerra mondiale. 2019. La guerra era pronta. Chi guardasse il notiziario, oltre a quello che mostravano nella TV, di quello che non volevano farti vedere, ma che si faceva fare, che esisteva, che la Cina e la Russia già erano pronte per una guerra mondiale, cosa è venuto fuori? Pandemia. Hai spazzato via la idea in quel momento da guerra. Gevaldo Franco, questi giorni in conferenza, ha detto la pandemia è venuta per evitare un male più grande. Come la terra doveva rigenerarsi, ha approfittato quello che è accaduto, ha fatto la sua pulizia come doveva essere, come doveva fare, ha chiuso noi virus a casa, un virus letale a casa, la natura si è rigenerata e così è andata avanti.
pensando che con la pandemia avessero capito che dovevano cambiare comportamento. Così non è accaduto. Beh, qualcuno. Comunque, buona parte di quelle persone che hanno subito veramente con la pandemia hanno imparato. Chi ha potuto imparare? Chi non ha imparato, purtroppo, siamo ancora nuovamente ripetenti in un momento in cui la Terra continuerà a aiutare quelli che sono benedetti nella necessità di evolversi senza la guerra. Quindi le catastrofi naturali, le morti collettive sono scelte da queste persone. I dettagli, una morte collettiva non vuole dire che tutti avevano lo stesso karma, ok? Noi possiamo avere diverse situazioni a riparare. In quel momento abbiamo chiesto, invece di un aereo viaggiare da solo di qui in Brasile, cosa fa? Mettiamo il prezzo basso, riempiamo di gente, mettiamo tutti dentro e facciamo volare l'aereo pieno, perché non possiamo sprecare gasolio facendo un aereo viaggiare vuoto, no? Quindi fa dei pacchetti che dà condizione a tutte le persone di andare con l'aereo sempre pieno. Quindi questo per dire, se dobbiamo passare per una situazione in quella regione, in quel momento, in quella data circostanza, si riuniranno tutte le persone che devono andare via tramite quell'esperienza. Il modo lo trovo sempre. Avete capito? Ma non avendo la coscienza del mondo spirituale, come funziona, noi prendiamo tutto come sofferenza e come colpa di Dio. Dov'era Dio quando mi è accaduto questo? Sì, pensavo una cosa, un altro beneficio di questi flagelli distruttori, spiega il libro degli spiriti, dico, in un certo senso, beneficio, in carità, è l'accelerazione del processo di evoluzione, perché dà una sferzata a tutti coloro che passano un momento delicato, li raggruppa in una determinata situazione, magari li fa disincarnare, di modo che possano avere delle possibilità di fare delle altre esperienze, sia sul piano spirituale e anche di rincarnarsi per potersi evolvere velocemente. Questo è quello che spiega il libro degli spiriti. Sì, il libro degli spiriti ci spiega anche questo. Muoiono prima del... Accelera questo processo di evoluzione. Ti regalo degli anni, via. Vai fuori dalla scuola prima. Per esempio, quello che ha detto Eri, prendiamo un piccolo esempio. Noi passiamo tutto, sappiamo che alla fine dell'anno dobbiamo fare un esame. Cosa facciamo? Ah, oggi non ne studio. Vado a fare un giro al lago. No, oggi no. Vado lì, vado di qua, vado di là, vado di qua, vado di là. Aí arrivo il giorno d'esame e dico, wow, adesso cosa faccio? Non dormo per 3-4 notti, passo lì a leggere tutto, a cercare di memorizzare tutto, per noi imparare a memorizzare, tutto di una volta sola per fare quell'esame. Cosa accadrà? No giorno dell'esame sono morta, non riesco a ragionare, non riesco a fare nulla perché ho passato 4 giorni a studiare, sono bocciata. E come io, tutti coloro che erano con me. Quelli che sono rimasti a casa a studiare bene, a leggere, studiavano un giorno dopo l'altro, se ne vanno e dicono, oh, ci vediamo. Così è la vita. E questi flagelli distruttori, in un mondo dove la rigenerazione è necessaria, perché i mansueti erediteranno la terra. Perché erediteranno la terra? Se la spiritualità, come ha chiesto Guido ieri, se la spiritualità
è spirito e materia, perché deve ereditare la terra? Perché la terra sarà rigenerata. Un mondo senza dolore, un mondo senza malattia, un mondo senza la povertà, un mondo dove riusciremo a parlare con i morti nostri cari che sono nell'aldilà. Queste sono le promesse del mondo spirituale, un mondo di rigenerazione. E se io voglio entrare in un mondo come questo, qualcosa di molto importante deve accadere per la terra, sparire la povertà, sparire le malattie. Boh, devo preoccuparmi perché qualcosa di importante sta per accadere. Una scuola, una casa, quando facciamo una ristrutturazione per mettere tutto moderno, tutti i tubi, tutta l'elettrica, tutto. Cosa dobbiamo fare con la casa vecchia? Dobbiamo mettere giù la casa vecchia. Aí arriviamo lì e diciamo, nossa, che caos, mas è un caos, ma guarda, è una cosa assurda. Perché só vediamo quel momento, dimenticando che per la trasformazione dobbiamo distruggere. È la legge della distruzione, ma questa distruzione non può essere fatta da me per nuocere. Deve avere un compito e un motivo reale per essere fatta. Ok? Quindi anche un flagello creato dall'uomo può essere evolutivo. Lógico, anche un flagello criato dall'uomo, no? Lo scandalo è necessario, ma ai di voi che siete motivo di scandalo. Sì, però ognuno risponderà per la sua quota di quello che ha fatto. Mi viene in mente il medico Benzeral de Menez che tu hai detto, lui si ricordava quando si è schiacciato il pulsante della bomba atomica su Capella. Quindi adesso è un santo, no? È l'uomo più buono dell'universo. Però lui è passato da un momento dove ha creato la distruzione del suo pianeta. Esatto, e questa è una cosa, quanti miliardi di reincarnazioni ha dovuto fare, non so se esiste, se è così, no? Ma quando siamo venuti da Capella al pianeta Terra, perché Capella è andata a un mondo di rigenerazione, e tramite la distruzione di una bomba, di una guerra, quelli che non sono riusciti a rimanere sono stati mandati alla Terra, sulla Terra primitiva ancora, ok? E quindi quando qui siamo arrivati abbiamo trovato i primitivi. Questo per dire, nuovamente la Terra si rigenererà come è accaduto a Capella. E il pianeta Chiron, che già sappiamo, la NASA ha già fatto vedere questo pianeta, un pianeta gemello della Terra, con le stesse condizioni di vita della Terra, solo che più grande della Terra, per dire, quando io mi sveglierò, spero di no, ma va bene, quando io mi sveglierò a Chiron, per un attimo avrò la sensazione che sono sulla Terra. Perché abbiamo le stesse condizioni climatiche, abbiamo le stesse situazioni. L'unico spavento sarà vedere i dinosauri o vedere i primitivi. Lì inizierò a pensare dove sono. Il famoso paradiso perduto. Dove ho lasciato il paradiso perduto? È un ricordo della mia anima di qualcosa che ho vissuto e non so dire cosa. Però mi do da fare per rifarlo. Mi do da fare per rifarlo, desde che io non schiavizzi quelli, perché mi sento più intelligente delle altre. Flagello distruttore, fine del mondo, profezie, transizione planetaria 2012-2057. C'è Marina? Mane che? Chi? Volevo dire solo una cosa al volo. Allora, mi senti? Sì, sì. Ecco, no, allora, il discorso, essendo la legge unica, sia per quanto riguarda lo spirito che la materia,
lì i flagelli naturali, eccetera, sono sempre direttamente proporzionati, siccome la Terra è un essere vivente, anche se noi pensiamo che non lo sia, direttamente proporzionali alla qualità delle anime che ci abitano. Ecco, per cui nei mondi felici non ci sono terremoti, tsunami, eccetera, eccetera, perché non ce n'è più bisogno, perché queste anime sono in sintonia con l'habitat in cui vivono e non c'è bisogno più di determinate cose. E noi ce le andiamo a cercare perché, ripeto, la Terra è un essere vivente e noi in molti casi rappresentiamo un cancro e il cancro va estirpato in qualche modo, per cui la Terra, essendo un essere, essendo l'essere vivente per eccellenza, io ho mandato anche una lettera, uno scritto a Zichichi, il professor Zichichi, che stimo tantissimo, però gli ho scritto, ho visto una sua conferenza e ha detto l'uomo è l'essere più intelligente del mondo, a parte che pare che siano le api gli esseri più intelligenti del mondo, adesso parlavo con dei biologi, eccetera, pare che le api siano ancora più intelligenti di noi, però il discorso è, ma non crede che noi perché inventiamo cose anche che distruggono siamo i migliori? E la Terra allora cos'è? Non è una scienziata la Terra? È la vera scienziata è Madre Terra, solo che noi non pensiamo che, voi scienziati non pensate che la Terra sia un essere vivente, ma una cosa. Sì, sì, grazie, ma un giorno arriveremo a questo pensiero, ma siamo ancora come i bambini in questo processo. Con che obiettivo i flagelli distruttori colpiscono l'umanità? Per farla progredire più rapidamente. Non abbiamo forse detto che la distruzione è necessaria alla rigenerazione morale degli uomini, degli spiriti, i quali si procurano in ogni nuova esistenza un nuovo grado di perfezione? Si deve vedere la fine per appressare i risultati. Voi li giudicate solo dal vostro punto di vista personale e li chiamate flagelli a causa del danno che essi vi causano, ma questi sono solventi necessari per giungere più prontamente a un ordine migliore delle cose e ottenere in pochi anni ciò che si otterrebbe con dei secoli. Ok? Le condizioni per cancellare il risultato delle nostre colpe o dei nostri debiti sono tre: pentimento, espiazione e riparazione. Sono questi tre passaggi che riusciamo a metterci a posto e quindi dobbiamo attendere a questo, no? Dio non avrebbe potuto impiegare per il miglioramento dell'umanità altri mesi anziché i flagelli distruttori? Sì, approvato sulla via della luce, leggiamo. A umanità, Dio ha sempre provato a mandare, da quando la terra è terra, che ha provato a mandare degli spiriti a guidarci, a auxiliarci, a aiutarci. Ma noi abbiamo sempre scelto la strada più facile, ma la più dolorosa. Ok? I mesi per progredire attraverso la conoscenza del bene e del male. L'uomo che non ne approfitta, perciò bisogna ben colpire nel suo orgoglio e fargli sentire la sua fragilità. Come? Guido? Allora, io ho una riflessione che volevo fare già ieri, un po' complicata come le solite che faccio io, in effetti, no? Però qua e là viene fuori, anche da te Caterina, no? L'idea dell'utilità del male, cioè il male che diventa utile. Anche lo stesso, la pandemia, in fondo è un'azione malvagia, sono morti in 6 milioni o 7 milioni, quindi ci sono degli esiti malvagi, però è meglio la pandemia che la guerra mondiale. Quindi, quando si concepisce il male come azione utile, ma questo diventa bene. Cioè, a questo punto, tirato al limite, io mi sto chiedendo, ma c'è veramente il male? Cioè, è possibile, come dire, concepire un'azione malvagia? Tra l'altro, anche quando si muore per il terremoto, tu hai detto che è la natura che in qualche modo accelera il passaggio, no? La reincarnazione. Quindi anche quella è utile, una utilità.
Quindi è difficile che il male sia totalmente, come dire, malvagio, totalmente negativo. Cioè, e quasi sempre c'è una utilità del male, ma se il male è utile diventa bene, quindi sparisce come male. Sì, sì, esattamente. É lì, grazie Guido. È perfetto il tuo ragionamento perché, ma il male ancora è necessario solo nei mondi di prova e espiazione. Solo in un mondo di prova e espiazione, perché abbiamo ancora delle attitudini male, siamo ancora con il male in noi. E quindi per dire, il male è il rimedio. Capitolo 5, item 19 del libro degli spiriti. Il male è il rimedio. Quindi il Vangelo secondo lo spiritismo. Cioè, utilità del male, Qui c'è beneficio del male, cioè vantaggio del male. sì, Il sì, male diventa una strada positiva e quindi diventa bene. esatto, continuo, dico sempre per gli spiriti come noi, perché Sì, quando bene. passiamo di questa a o male sarebbe necessario, no, se fossimo buoni. Il male non era più da esistere, non dovrebbe più esistere male in questo periodo. Perché ciò che abbiamo passato in passato già è stato sufficiente per capire. Un esempio di che il male, nessuno, la grande maggioranza, anche se esiste il male anche dentro di me ancora, se esiste ancora il male dentro di me, io non voglio una guerra. Ieri abbiamo detto, vediamo cosa sta accadendo oggi. La guerra qui, guerra lì, ma non è ancora una guerra mondiale, perché na prima guerra mondiale, prima che si è alzato, tutti si sono uniti e hanno fatto la prima guerra. La seconda guerra, prima che si è alzato, tutti hanno fatto la terza, e stanno facendo tutto per evitare che sia la terza guerra. Givaldo ieri ha detto in una conferenza nuovamente che, malgrado tutto che la spiritualità sta facendo per evitare la guerra, inclusive con la pandemia che è accaduta, era giustamente per fare con che le coscienze di tutto il mondo cambiasse. Ma non sta riuscendo a mettere questa coscienza. Questa è la difficoltà. E quindi, vuole dire che ci sarà la terza guerra? Se noi ancora non riusciamo a capire che dobbiamo proprio smettere, nostro libero, ma la spiritualità non può intervenire in questo, la spiritualità non può evitare questa terza guerra. Ha fatto di tutto per evitare. L'unica cosa che non farà è bloccare il libero arbitrio di quelli che hanno ancora necessità di questa prova. Ok? Quindi la spiritualità e Dio c'è sempre. So che non possono prendere una persona, un figlio che vuole fare una cosa. Insiste che vuole, il pai dice no, cosa fa? Lo chiude a casa? Per quanto tempo lo chiuderà a casa? Sì. Deve capire. Un libero arbitrio, un'amica, un esempio molto brutto, ma che suo figlio ha detto che non voleva più vivere. Lei ha smesso di lavorare, ha smesso di fare la sua vita per stare accanto al figlio. Ha tolto lui da dove era, da città che Vittoria che abitavano, eravamo vicina, è andata a vivere a Rio de Janeiro, mio figlio dove vuole andare, cambiamo università, cambiamo casa, cambiamo vita, sono andata, ha fatto di tutto, ha vissuto 2 anni con questo ragazzo, quasi 2 anni, la sua vita non esisteva più perché ha vissuto in funzione di lui. Una bella notte, dormivano, lei si sveglia e lui non era a letto. Quindi, per più che lei abbia fatto in tutti questi anni che è stata con lui, non è riuscito a fare lui cambiare idea.
E quindi Dio con noi è la stessa cosa. Non può prendere noi e fare cosa? Impedirci di vivere. Poi dove sarebbe il merito di ognuno di noi? Se non ci fosse il libero arbitrio e tutti dicono no, non fare questo, no. Il merito di un mio progresso morale dove sta? Sono io che mi devo migliorare, io che devo imparare a fare il bene, io che devo imparare a seguire la strada giusta per arrivare al mio obiettivo. Non lo fa nessun altro al mio posto. E questo a volte noi facciamo fatica. Io vedo questo. E riguardo comunque al bene e al male, è vero che il male è una necessità per farci comprendere il bene, ma io credo che il male sia male. Il male è male. Il male è male, Il male. Serve per arrivare al bene e serve per farci cambiare e farci migliorare, ma il male rimane sempre male. Esatto, il male fa male. Il male fa male. Esatto, ma devo capire qual è lo scopo del male nella mia vita in questo momento. Ma scusate, ma se il male serve, diventa bene, è utile. Sì, È questo c'è in ballo un equivoco che è insuperato, cioè se il male serve, quindi diventa utile, cioè fa del bene, è bene esso stesso. Sì, Guido, Capite? grazie. So che esistono due maniere di crescere, per il bene e per il male, ma io non ho bisogno del male per crescere. Diciamo che il male diventa bene nel momento in cui io divento consapevole che il male è male e che sono per il bene. Esatto, sì, no, esatto. Sono male. È solo il male. È per questo che questo discorso è molto soggettivo. Io non sto qui per convincere nessuno per il bene o per il male, o se il male è bene, se il male è male. Ognuno deve valutare d'accordo con la sua evoluzione, ok? Con l'evoluzione di ognuno di noi, perché noi non sappiamo quali sono i piani di Dio dietro a tutto questo, come abbiamo fatto noi il nostro contratto prima di scendere. Ho firmato io il contratto, anche se non ho la coscienza, ho firmato io questo contratto. E quindi, se l'uomo si adeguasse rigorosamente alla legge divina, certamente eviterebbe il male più cocente e vivrebbe felice sulla terra. Se non lo fa, è a causa del suo libero arbitrio che ne subisce le conseguenze. Quindi siamo sempre noi. È necessario però che vi siano degli scandali, ha detto Gesù, perché gli uomini sulla terra, essendo imperfetti, sono portati a fare il male. Il l'albero cattivo dà frutti cattivi. Queste parole indicano dunque che il male è una conseguenza della imperfezione dell'uomo. Il non che siano obbligati a farlo. Ok? Io non sono obbligata a fare il male. E quindi è necessario che lo scandalo accada perché gli uomini, essendo in espiazione sulla terra, si puniscano da loro stessi, si purifichino da loro stessi. Qua, contatto con i loro vizi di cui sono le prime vittime e di cui finisco per capire i danni. Quando saranno stanchi di soffrire a causa del male, cercheranno il rimedio nel bene. Ok? Manuel Filomeno di Miranda, nel libro Transizione Planetaria, descrive il motivo della tempesta avvenuta nell'Oceano Indiano che l'ha colpito 11 paesi, generando 230.000 morti. Numerosi turisti europei scelsero quella regione per il piacere del corpo e per godere delle facilitazioni sessuali di giovani adolescenti venduti dai genitori responsabili. Se negli ultimi anni le menti hanno generato nelle regioni oggi colpite dalla calamità questa psicosfera malata che ha avuto una funzione purificante per l'intera regione,
modificando costumi, proponendo nuovi comportamenti morali attraverso il dolore, avvertendo a rispetto della fragilità e temporaneità della vita organica. Non sono qui a banalizzare il dolore, sono qui per spiegare come la spiritualità ci spiega i flagelli distruttori, ok? Tanto che in questo tsunami qui, che è accaduto nel 2005, 4-5, questo tsunami, c'era una coppia di brasiliani, luna di miele, che sono andate a fare immersione da sole, perché erano già esperti in immersione, hanno preso una barchetta, sono andate a fare immersione, erano sotto l'acqua in questo oceano quando hanno sentito un tremore. Questa è l'intervista loro dopo il tsunami, perché quando sono tornati su hanno visto tutto distrutto. Perché loro non erano sopra? Erano l'Oceano Indico in quel giorno, in quel momento, nel stesso albergo, negli alberghi che hanno subito tutto quello, e erano sotto l'acqua che facevano immersioni. Quindi iniziamo a ragionare un po' per capire che non esiste a caso. Sono tutti prove scelte da noi. Ma in questi flagelli l'uomo da bene soccombe con il perverso. È giusto questo? Durante la vita l'uomo rapporta tutto al suo corpo, ma dopo la morte pensa in modo diverso. Come abbiamo già detto, la vita fisica è poca cosa. Un secolo del vostro mondo è un lampo nell'eternità. Pertanto le sofferenze che voi definite di qualche mese o di qualche giorno non sono niente. Questo è per voi un insegnamento e vi serve per il futuro. Gli spiriti, ecco, il mondo reale, preesistenti e sopravviventi a tutto, sono i figli di Dio e l'oggetto di tutta la sua sollecitudine. I corpi sono solo gli abiti con i quali essi appaiono in questo mondo, nelle grandi calamità che decimano gli uomini. Si verifica ciò che succede in una armata, la quale durante i combattimenti vede le sue divise lacerate, ridotta a brandelli o perse, ma in generale ha più cura dei suoi soldati che delle loro divise. Leggete il libro degli spiriti, leggete tutti questi capitoli perché vale la pena approfondire se avete dei dubbi. Però gli dice che l'uomo del bene perisce con il perverso, mentre abbiamo detto che perisce solo chi deve perire. Lì perisce perché io in qualche modo se vedo davanti a me una situazione di un flagello, io soffro. Non faccio della sofferenza un mio modo di vita, ma io comunque sento quello che sta accadendo vicino a me. Cioè uno dei due deve perire. No, non si può dire uno dei due non può perire. Noi siamo in un mondo di prove e espiazioni. Io posso non essere nella situazione di calamità, ma io sono in prova e espiazione. In prova, sì, possono essere espiazioni come quelli che sta subendo quel momento, ma io sono in prova, perché se io vedo e non faccio nulla, quello che avrei dovuto fare risponderò. Quindi anche l'uomo da bene significa che doveva perire. Si usa la parola perire in questi sensi, sì, ma è un'interpretazione che dobbiamo fare. È la interpretazione che dobbiamo fare. La interpretazione non è che io ho la stessa sofferenza di uno che ha perso in quel momento una bomba esplosa sopra di lui. Lui mi guarda e dice la bomba esplosa sopra di lui, non di me. Io non ho la stessa sofferenza sua, ma io soffro anche per vedere quella situazione. Quindi a me anche fa male. Quindi dobbiamo ragionare, imparare a prendere le parole e non mettere le parole nella stessa situazione.
sono delle parole con situazioni diverse. Ok? La sofferenza e il dolore è come la differenza. Il dolore esiste, la sofferenza è opzionale. Io posso in quel momento soffrire per quella persona, ma non ho bisogno di stare eternamente nella sofferenza di quella persona. Ok? Qui noi abbiamo i flagelli, sono delle prove che offrono all'uomo l'occasione di esercitare la sua intelligenza, di mostrare la sua pazienza e la sua rassegnazione alla volontà di Dio, e lo mettono in grado di dar prova dei suoi sentimenti di abnegazione, di disinteresse per il mondo materiale e di amore per il prossimo, quando egli non sia dominato dall'egoismo. Esatto, quindi se il flagello ti colpisce e non è perché tu avevi da espiare, sarà perché devi dimostrare la tua disponibilità ad accettare. Come si verifica la combinazione di fatti e coincidenze che fa sì che un gran numero di persone finiscono per riunirsi per soffrire insieme? Una tragedia. Pertanto, gli errori commessi collettivamente dalle persone che ritornano alla vita fisica vengono espiati congiuntamente a causa dei legami spirituali che esistono tra loro. Ok? Quindi tutto ha un motivo di essere. Cristiani alla bestia, anno 1176. Sono dimenticata di mettere dopo Cristo. Cristiani alla bestia. Questi cristiani sono stati in un circo dati da mangiare ai leoni. In Brasile, dove sappiamo che reincarnano tantissimi spiriti che vanno per spiare in quella terra che è l'ospedale di Dio, è l'ospedale di Gesù, che Gesù è il governatore della terra, Ismael del Brasile, particolarmente. Vediamo qua, incendio nel circo di Niterói, Rio de Janeiro, 1961, 500 disincarnati, 70% bambini. Dov'è la giustizia di Dio? Ragioniamo? La intervista di Divaldo Franco su Rede TV. In passato eravamo costituiti da popolazione caratterizzata da odio e perversità e spesso invadevano le città con armi di distruzione, dando fuoco ai villaggi e bruciando i raccolti. Abbiamo scalato la terra affinché nulla potesse più avere vita. Per questo motivo generiamo karma individuale e karma collettivo. Le crociate. Incendio dell'edificio Joelma, São Paulo, 1974. 191 disincarnati, 300 feriti. Non voglio e non stiamo giustificando nulla, sto facendo un paragone di ciò che studiamo come legge di causa e effetto. Se l'uomo fosse in grado di capire che tutto che faccio io per il bene e per il male c'è una conseguenza e la vita continua, il male sparirebbe dalla terra. Qual è la causa che porta l'uomo alla guerra? La predominanza della forza brutta sulla natura spirituale, ok? La guerra sparirà un giorno dalla faccia della terra? Sì, quando gli uomini comprenderanno la giustizia e praticheranno la legge di Dio, allora tutti i popoli saranno fratelli. Qual è stato lo scopo della provvidenza rendendo la guerra necessaria? La libertà e il progresso. Chico Xavier in un'intervista. Potremo mai vincere il male, Chico? Chico Xavier. Il bene supererà il male, perché il male non esiste il male. È il bene che
atteso e spesso ciò che riteniamo male fra 2, 4, 6 anni si sarà rivelato un bene la cui estensione non riusciamo a valutare. Pertanto il male sta molto di più nella nostra impazienza, nel nostro squilibrio, o quando chiediamo delle concessioni senza avere la qualità necessaria per ottenere. Quindi il male è come il freddo. Questo esiste perché il calore non è ancora arrivato. Ma arrivando il riscaldamento, il freddo cessa di esistere. Se l'oscurità si presenta è perché la luce ritarda a apparire. Ma quando accendiamo la luce, nessuno pensa più alle tenebre. Non credo nell'esistenza del male. In sostanza, esso è una fissione. Una fiction. Cioè, ma è quello che ho detto io, ragazzi, eh? È un po' Sì. che lo dico questo. Sì, in certo modo sì, Infatti ti nominiamo. ma neanche a tutti. Non saranno solo i cataclismi fisici a scuotere il pianeta, per effetto della legge di distruzione che genera questi fenomeni, ma anche quelli di natura morale, sociale e umana, che segneranno i giorni tempestuosi che noi stiamo già sperimentando. I disturbi fisici, cosa ho fatto? I disturbi fisici che si verificano nel pianeta Terra continueranno certamente a verificarsi, come sono sempre avvenuti, provocando prove collettive ancora necessarie e sottoponendo gli uomini a espiazione essenziale per il progresso di miglioramento, per il processo di miglioramento morale e liberazione spirituale, a cui tutti siamo destinati. Dio non è mai assente, è sempre lì a velare per questo pianeta. Gesù è lì a pregare ogni sera per noi. Ma perché non sparisce questo? C'è lì in basso no, quella freccetta in basso che c'è. Nel riquadro verde, in basso c'è una freccetta. Grazie. Vedi? Solo con il progresso morale che Cristo ha sintetizzato nell'amore di Dio e del prossimo, l'individuo, i popoli annulleranno i loro pregiudizi riguardo alle razze, alle caste, alla superiorità, alle sette e alle religioni, proscrivendo le guerre e la violenza, sostituendoli con la comprensione e la cooperazione alla soluzione dei problemi. I flagelli non potrebbero ugualmente essere per l'uomo delle prove morali dal momento che lo sottopongono alla più dura necessità, ma Dio, pieno di bontà, ha posto il rimedio accanto al male, dal male stesso fa derivare il bene. Giunge il momento in cui l'eccesso del male morale diventa intollerabile e fa provare all'uomo il bisogno di cambiare strada, istruito dall'esperienza, è spinto a ricercare un rimedio nel bene, sempre per effetto del suo libero arbitrio, quando si avvia per la sua strada migliore. Lo fa di una sua volontà, perché ha riconosciuto le inconvenienti dell'altra strada. La necessità quindi lo costringe a migliorarsi moralmente per essere più felice, così come la stessa necessità lo ha costretto a migliorare le condizioni materiali della sua esistenza. La Genesi, Kardec, capitolo 3. Guarda, riguardo a quello che abbiamo detto prima di iniziare, quando dice istruito dalla sua esperienza, quindi mi ricollego a quello che avevamo detto sull'esperienza per diventare consapevoli dell'errore, perché se non faccio l'esperienza, che sia in una vita e in un'altra, però tutti devono fare l'esperienza, ma ognuno farà l'esperienza necessaria a sua evoluzione. Se il male non accade a me, ma accade a un mio vicino,
Non sono io che ho bisogno dell'esperienza che ha fatto lui, perché se così fosse tutto il mondo sarebbe nelle stesse condizioni oggi. Se c'è un'escente in un determinato paese, per esempio, adesso la incente come l'alluvione, come avete visto in Brasile, nel sud del Brasile c'è un'alluvione che ha coperto 300 città. 300 città vuol dire che Rio Grande do Sul con 300 città sono più o meno ogni città, mettiamo 30, 40, 50 bielle, ogni città. Ok? Ogni città è 10 volte più grande di Biella, molto più grande di Biella. La superficie come l'Italia. Quindi la superficie come l'Italia, perché sono 300 città che sono state colpite. Lì noi sappiamo che il mondo sta tutto rigenerando e avendo bisogno di questa rigenerazione. Voglio dire, sud del Brasile, 70% degli abitanti sono tedeschi. 70% della popolazione nel sud, se non di più, sono discendenti dei tedeschi. Ok? Quindi noi possiamo dire, no, che con la rigenerazione tutti noi arriveremo e siamo in un momento particolare della nostra esistenza. E questo non dobbiamo vedere come Dio dov'è, perché le cose stanno accadendo in questo mondo. Perché noi dobbiamo pregare, ricordarsi dell'amore, della carità, della benevolenza. Invece di parlare male, dobbiamo fare un buon pensiero verso tutti che stanno subendo. La guerra è là perché hanno ancora bisogno di riparare, perché non hanno perdonato ciò che in passato si sono fatte. La guerra sono ancora fra coloro che sono incapaci di perdonare. Tu mi hai ucciso, io ti uccido. Tu mi uccidi, io ti uccido. E così sono insieme, ok? Nell'esperienza necessaria. In ogni parte del pianeta sta e accadrà il necessario a ognuno di noi. Ma Dio ha detto, beati gli afflitti, che saranno consolati. In questo non possiamo mai dimenticare la promessa e la speranza di che Lui è sempre con noi. Ok, beati quelli che sono afflitti perché saranno consolati, beati quelli che sono affamati e assetati di giustizia perché saranno saziati, beati perseguitati per motivo di giustizia perché di loro è il regno dei cieli. Ricordiamoci delle parole di Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo reino, sia fatta la tua volontà e non la mia. Così in terra come in cielo. No, così la terra deve essere fatta come in cielo, ma dobbiamo lavorare. Sia fatta la tua volontà, così in terra come in cielo. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, il pane per lo spirito, il pane per la carne, il pane che sazia la mia fame di giustizia e di amore. Beato Mansuete. Venga il tuo reino, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti. Chi sono i nostri debiti? Cosa sono i nostri debiti? I familiari difficili, la vita sociale con quelli che passiamo tutti i giorni, le malattie. Rimetti a noi i nostri debiti, abbiamo chiesto noi. E rimuoviamo anche
Perdonati come noi perdoniamo. Non lasciati cadere in tentazioni. La tentazione dell'egoismo, dell'orgoglio, della vanità. Ma liberati di tutto il male. Se io riuscirò e se io sono capace di seguire ciò che dice il Padre nostro, la mia anima sarà capace di evolvere. Ma se io chiedo e non compio, una conseguenza ci sarà. Grazie amici, buonanotte a tutti, buona serata. Adesso Grazie mille. aspetta che vogliamo vedere solo. Stop